Nelle puntate precedenti della CODE ITALIAN VIDEO CHALLENGE su ZOMBIES IN SPACELAND Si però è in caso anche di andare avanti Teo carri av- carri asciugno Eh pago io e vado avanti No, ci devi spiegare dove andare Vi spiegherò io tranquilli Grazie Bomber E qua la testa, gli prendiamo la testa Si Poi servirebbero anche altri pezzi ovviamente noi siamo tipo una blind run più o meno Si Non sentiamo ancora un bel niente Fortissimi Ah no qua ragazzi tu ti dobbiamo mettere mille Ah no Ma vaffantuloso ho rimasto con tre e venti No due, almeno due Almeno due devo mettere mille Cioè ci sono delle porte che quando fai la lobby in tanti devi pagare un po' per uno No Quali carte zio? Boh pelle cosciente Ah lì quando attivi con L1 e R1 ogni carta ha tipo un bonus che ti dà Questa è una zona dove si può girare tranquillamente con gli zombie però poi partiranno dai tombini, dei getti d'acqua Che è come se fosse un teletrasporto istantaneo per tutta la mappa Mi sento troppo un professore di merda a spiegarvi Piero Ronangela Tiero Ronangela LOL Per spiegarci Oh ma io devo fare quella roba di uccidere zombie a smettere salto Che tirchione che è Gabi Square Eh però dopo non posso prendere l'arma forte Molto veloce Oh cazzo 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 Non ho più coltivo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Che ce n'è uno sopra Porco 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 di quel gratis Più di metà della ricarica sto per arrivare raga sto per arrivare dai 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 No Gabbo aspetta Tenti punti aspetta un attimo Basta che non morite raga con calma Oh ma qua c'è Mitch Ciao Mitch Io sto ancora giocando nei cosini non so rispondere Anch'io anch'io zio Raga io sto sniperando Devi giocare a tutti i giochini finché non carichi sotto l'energia spirituale Sto sniperando il boss raga Cioè non ho più Zamp vieni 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 Cerca di venire da me No io gli sto facendo i quickscop in testa Sali sopra Zamp Ti vengo a prendere aspetta Guarda che scena epica quando arrivo Ok ce l'ho ce l'ho ce l'ho Oh l'ho ucciso Oh grande Ha lasciato un teschio Sono rientrato raga Prendilo prendilo anch'io Io sono rientrato allo start Lo prendo? Ah è all'istante vaffanculo C'è istante No raga i pupazzi Che pupazzi? Eh i clown Ragazzi Mi serve un'arma a muro I clown e non ho colpi Bello Ti vengo a prendere Bello giocare con i clown senza colpi non è molto bello No Non cadono Ma prendete il volk raga Io sto usando quello da Dove? Dal muro Dal parchetto centrale Ma ho 600 zio Ah Vabbè se siete poveri Dallo spazio centrale Eh vaffanculo Sì sì quello al centro Dai raga Porca troia Non ho armi Sono rinato senza niente Venite dagli animarmi se potete Sto arrivando dove sei Ma donna qua Sì vabbè Sei in culissima Allo start sono Vabbè niente Sto per arrivare Sto per arrivare 4 3 2 Non ce la faccio No altro round così raga No ma tanto sono soltanto i pagliacci questi Basta giocare in after life Ma cos'è? Eh vabbè raga Ma vai tranquillo Ti copro io Fred E dobbiamo soltanto prendere Tutti insieme qua E occhio che ho dei pagliacci Che mi stanno rincorrendo Ma il jugger L'avete preso alla fine? No No Stavamo andandoci Poi siamo morti Perché tu sei morto Sono tornato inietto Sono morto anch'io Eh raga ma Al tredicesimo ce la facciamo Senza jugger No ma adesso lo prendiamo Cioè dovremmo riuscire a rimanere Un round senza cose Il problema è che io mo Sarò senza armi Senza soldi Che bella merda Oh madonna Devo andare Che bella Devo andare a prendere quella Mi dovete coprire raga Devo andare Oh ci avete dietro Oh munizioni Cazzo Munizioni che io non ho cazzo No Ah no Eh raga comincia ad essere complicata la situa Perché la mia arma non shotta più Eh io sono qua ma sono senza niente Devo farmi Devo farmare un po' di money Sto scappando come una bestia raga Bello un caricatore ne fa fuori uno adesso Di quest'arma Eh esatto ma di qualsiasi arma Ok È che non so ancora come fare il pack a punch In inglese che pazzesco È la first try Ah è il Garand Pensa un po' che è bello Che non ricarica neanche quando voglio Ma devo far fuori tutti i colpi Cazzo raga ma no No Eh zamp cercherò di salvarti in qualche modo Ma la vedo veramente veramente dura No no Il fatto che devo andare a prenderci sto jug Sono sicuro Il jug Coprite quello che mi sta curando Dai che manca pochissimo Sì Madonna santa è il miracolo di dio Ma hai salvato te Sì Grande Grande Sono rifinite raga Sì Adesso vi farmo figli di puttana Faccio pure un boato di points Dai i points Fai i punti Fai i punti Raga la guardia è pesata Raga mi raccomando lasciamone uno eh Da qualche avviso è mortale Ah io di solito inizio Anche io Mi vado a phone Allora che gran concentrazione Mi devo Devo Fare un bel Grusolo Ha tirato una laggata enorme Madonna davvero Pensavo fosse il gioco Invece Che lag Oh what the fuck No sono morto Dovemo dare una svolta Se no stiamo curando la vita Ficché non moriamo eh Basta guardare le mappe Raga allora Aspetta Ma lo so dov'è il giag Raga è che non ho più muni Cioè non ho più punti Non ho più niente Ecco io ho finito le munizioni Sto ruotando con 50 zombie attorno Ottimo così Ma prendi Ah raga ma il perk che ho preso Mi da one shot con lo sniper Che casualmente ho Quindi adesso Quickscope Con calma raga che mo sistemiamo Grazie Faghi per l'incitamento Sì ma guarda no È una cosa incredibile Appena inizia a registrare Inizia a fare sta roba lui Io non lo so Ti vuole bene Ragazzi Vendo un carlino Di un anno e mezzo Chi è interessato Dai povero Paki Sì ma io voglio il giag Mo vi ci porto E tu me lo devi dare Sti due zombie che ho qua Che rompono il cazzo E vi ci porto Lasciate l'ultimo Alla fine Poi l'elettricità Mi sa che sono rimasti pochi In realtà Raga è qua il giag Tecnicamente Dovete aprire sta roba qua Donando A che io non ho soldi Ma che palle Raga Eh no Altri mille Gabbo Sto arrivando Raga ma avete 8000 Sesta Sto arrivando raga Zamp metti li tuoi No È ucciso l'ultimo Sei un devente Dread Non capito Ah cosa Sta roba qua No raga no Cazzo Non era prevista No sta roba qua Non era prevista Aprite qua Istantaneamente Dove cazzo siete? Qua Ok li metto tutti io Guardalo 6000 ho messo contenti Ma siete allo start Avanti di qua Avanti di qua Da me Da me di qua Di qua Dove cazzo è? Oddio No raga qua finisce malissimo Sono morto più che male Sto morendo Ci vengono Qua dovete aprire Apro io Oddio buono Vaffanculo È di qua il jugger È di qua il jugger Adesso lo prendo e muoio Guarda Bisogna accendere la corrente È lì il jugger È lì il jugger Che non vedo la corrente Non mi ricordo dove Non mi ricordo Su un muro zio C'è una leventa Raga stanno arrivando Un botto di zombie Ho bisogno d'aiuto È la cosa più frenetica del mondo È offrire le munizioni È su di lì Dovete scappare adesso Pensaci dopo al jugger Perché non ce la facciamo Apro qui allora C'è una cassa Ma non penso che serva A questo momento Quanto è grande questa mappa Io non ho più munizioni Eh vai vai Continuiamo così No raga Ruotiamo tutti assieme Cazzo io non c'è più munizioni Dietro occhio dietro È che cazzo Assomigliano a Gabbo Sti morti Sto giocando con lo sniper Da non so quanto raga Ma qua è dove stavamo prima? Sì sì Doveva fare il giro Eh raga però Adesso è qui Oh c'è che arriva in da sotto Raga no no Davanti al fondamento Scappare a sfondamento Vai vai sfondiamo Occhio che non credo Lasci una granata Come ricordino No raga avete sbagliato Davanti a sfondamento raga Vai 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 Vi copro io No zampo Mortacci tua Eh vabbè Dio bello Quanti ne ho in giro qua Tanti C'è qualcuno che mi può alzare No mai Arriviamo Bravo Gabbo Andiamo a rianimare Andiamo a rianimare Andiamo a rianimare Di corsa Correte Mamma mia Mamma mia Mamma mia Stai per zamp Sbrigati Arrivo Corri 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 Rianima rianima Bravo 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 Dai Team mi sembra Che zombie vai Allora torniamo indietro Andiamo a ritroso Chi è che mi ha ucciso No si è attivato il giochetto Mi sa Era la trappola Raga stanno finendo Occhio Oddio ma Ha investito uno zombie Mi ha preso l'autoscontro Probabilmente Ok scappiamo Facciamo tutto Dov'è Qua sopra Qua a destra Qua sopra a destra Ah Madonna Devo respirare Ah Ah Il problema è che siamo Il problema rimane lo stesso Adesso non ho le armi Io ragazzi spero che Rimane lo stesso Queste armi iniziano a fare più danno Dov'è il paka punch Quante volte ve lo devo dire Che non ho armi Non ho armi Per Dio ma è 4.600 C'è il volk qua Dove Qua Dove C'è qua un volk E dimmelo Cazzo guardano Io raga faccio il giro Di tutta la mappa I'm sorry La mia parte Signori Finisce qui Ci vediamo domani Sul canale di Dread Per il continuo Di zombies in spacelet Spero che il video vi sia piaciuto In caso di sorto Lasciare un bel mi piace Un commento E se non l'avete ancora fatto Di iscrivervi al mio canale Noi ci vediamo Con un prossimo video Bella ragazzi Ciao da Zampetti Bella Ciao da Zampetti Ciao da Zampetti